Sono qui in compagnia di Emilio, il cantante, il frontman dei Sicomoro, una delle band che si è esibita a Io So Pazzo Music Festival. Siete arrivati tra i tre finalisti della vostra categoria, quindi qualcosa comunque vi portate a casa da questa esperienza. Assolutamente, assolutamente. Il bello di questa esperienza è condividere quella che è la nostra passione con chi ha la stessa passione, quindi questa è alla base di tutto. Poi arrivare fra le prime tre band di questo meraviglioso festival è sicuramente soddisfacente e, insomma, ma siamo contenti e ci giochiamo la finalissima, ma va bene già così. Diciamo che voi poi tra band è ancora più emozionante la cosa, quando si parte in gruppo e si vive l'emozione insieme. Noi la viviamo stile vintage, ci siamo partiti proprio col furgoncino, tutti bellissimo, insieme dalla Calabria. Mamma mia, siamo arrivati viaggio direttamente qui sotto al palco alle 7:30 di mattina. Un viaggio unico, importante, insomma, e quindi sì, è bello condividere con i colleghi e anche poi conoscere altri colleghi e chissà, musica, magari nascono cose nuove. Nascono cose nuove quando si condivide, perché la musica unisce e si ascolta altro, si creano delle meteore che vanno ad accentuare la propria cultura musicale. Avete anche pezzi vostri che si possono ascoltare? Sì, assolutamente sì, noi abbiamo la nostra pagina ufficiale YouTube, Facebook e Instagram, Sicomoro con la K. Quindi Sicomoro. Sicomoro con la K. Come mai questo nome per la band? È una storia un po' lunga, nel senso il Sicomoro è un albero, scritto con la C, è un albero biblico, Sicomoro dove è salito Zaccheo per vedere prima di tutti il Gesù che stava arrivando nel paese, okay. Quindi insomma è un po' il nostro modo di vedere la musica, cercando di arrivare sempre più in alto, ecco. Beh, sicuramente anche un nome importante alla band. È un nome che insomma abbiamo deciso di indossare perché eravamo d'accordo tutti a dare qualcosa anche di fuori dal comune, fuori dal musicale, nel senso che nella musica si sa, i soliti nomi un po' rock, un po' pop, un po' che restano, qua dobbiamo ogni volta ripeterlo, però quando lo ripetiamo ci siamo accorti che resta più impresso di un nome comune. Beh, sicuramente ha qualcosa di importante dietro e io ti faccio un in bocca al lupo a te e a tutto il resto della band per questa sera e poi in generale per la vostra musica, grazie. Grazie. I Sicomoro, mi raccomando. Grazie.